Hai sentito il capo? Un lavoretto fatto bene. Trichecone? Senti, spappo la palle. Sloggi da solo o ti frullo io dal finestrino? Tu ce l'hai sempre avuta con me perché nostro padre lasciò tua madre per mettersi con la mia. E che c'è, ti meravigli? Al vecchio sono sempre piaciute le smandracchioni. Ehi! Ma non ti vergogno a dire queste cattiverie sul nostro babbo? Grazie a tutti! Grazie a tutti! Oh quanto mi dispiace! Oh quanto mi dispiace? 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 Oh quanto mi dispiace?